Pronto? Pronto? Sono Peppa Pig Mi stai parlando solo tu! E mi hai proprio irrotto i coglioni! Mi hai irrotto i coglioni! Hai capito? Perché non sarò un'automa! Sarò una persona! A un certo punto te lo devo proprio dire! Vaffanculo! Vaffanculo! V-A-F-F in volo! Tu! La tua villa di merda! Mi fai schifo! Vaffanculo! Vaffanculo! V-A-F-F in volo! Tu!